Un cerigno laccinico e spietato mette fine al filotto di risultati utili consecutivi del Messina. Tre punti pesanti per Leofantini con la gara del Franco Scoglio decisa dalla rite di Ruggero. Racciti schiera i suoi con il 4-2-3-1, pazienza invece. Cambia quattro uomini rispetto al match contro la Gelbison. Botta e Ruggero in mediana mentre il tandem d'attacco è composto da Schick ed Andrea, solo panchina per Malcore. Partenza bruciante per il Messina al secondo, Russo rinvia addosso a Perez che sorpreso dalla circostanza non riesce ad indirizzare verso la porta. Il vento condiziona la gara con le due squadre che non riescono a costruire in nessun modo. All'undicesimo però arriva la risposta del Cerignola. Ruggero pesca a Schick ma il suo diagonale è fuori misura. È il preludio al gol. Al ventottesimo la squadra di pazienza infatti sblocca la contesa. A Schick sugli sviluppi di un corner trova Ruggero per l'1-0. Primo gol stagionale per l'ex crotone. Nessuna reazione per i padroni di casa. Il primo tempo scivola via senza particolari emozioni. In avvio di ripresa Perez per il Messina mette subito a dura prova Saracco che nell'occasione non si lascia sorprendere. Al sessantesimo ancora Peloritani pericolosi. Cross di Baldè per la testa di Berto che con la porta sguarnita mette a lato. L'audace Cerignola in seguito si limita a gestire fino al triplice fischio finale e porta a casa la vittoria.